Ciao a tutti ragazzi, sono Wawwaw Ciao a tutti ragazzi, sono Avena, sono qua con Bella G che studiene a cazzeggiare con Mermail nei suoi Sony Siamo qui con un Duel La sensazione, io gli do il cuore di un boliviano Vabbè, con un Duel di MFROG VSA Monarch Contro Hero Beat Cioè ne abbiamo già fatta una, solamente che nel video si vedeva la faccia di Bella G Ma no, ma solo perché ho vinto io, no, allora Non l'ho caricato quello là Cosa molto rara Ma siete dei cazzoni Ma stai zitto, ma spaccami il cazzo Non è vero Spaccami la macchina Tanto sono tutti che siamo ricercati Breakable Dick Vai quattro, quattro In the club Six Starto io Sono a hand di shit No, ok, no Sono a bitch, sono a bitch Stratos Non va, c'ho la skill Hey, hey, man, what the fuck Cesare, Bellacci, si vedo la tua face In the club Si vedo la tua fucking face Gioca Jane in Chaos Dragon Wow, è un becco Chi? E allora gioca quello con... Si, in Catena di Ferro? Sei te che sei Finocchio perché non lo giochi Ha senso Che c'è Jane? Jane Paladino la giustina Si, un Jane non gioca anche quel tizio con cui ho scambiato l'altro giorno, ci sta È forte Anche Lumina Ok, Lumina no No, perché gioca quello con il Drago del Giudizio Si, ok Te lo faccio io È più divertente Si, è più divertente Eh, pod Minchia Pod Ma si vedono queste carte? No, no, lo so, si vedrà Aspetta che mi alzo e te lo tseio Continua a mandar carta al cimitero, ma non è vocanile Beh, si, dovrebbe No, rimuove Lumina Si, do Mirror Mirror È Prison? No, solo per sapere Si E vai Non sa giocare Perché? Ha rimosso, ha rimosso dalla mano luce e scurità Per pulso È metallico Ma devi scartare Non rimuove Lascialo fare meglio È ha rimosso metallico Ma devi scartare non rimuove È stata una mossa intelligente Ma, mi attacca Catastro con un luce Eeeh, lascialo perdere, non ti devo dire Lascialo fare Eh non cazzare il cielo Eh non cazzare il cielo Eeeh, vai, Averà Mammaa in da club Io faccio questo, guarda No Da shit Va Va Yes! Non fai battle Vabbè Vai Sapevo che c'ha Genespa and Mertz Insomma Insomma Guys Miracle Porca merda Che cazzo è vocale? Grazie Ma che cazzo ha fatto qui? Eh ma sono quelli nubi che si mettono F Ma non capisci un cazzo Tua madre che cazzo gli scrivi Attacco Quanto perdo? 200 200 800 Vai Ora li scrivo in italiano perché ha rotto il cazzo Ma come non ti understand Penso un cazzo è Vai li devo quittare Narcol Nooo Nooo Addo Seto vai Chi è tua latina? Sì Ehm Alius No dai Vai Wow Carta di merda Entra Caius The Shadow Monarch Ehm Che Che pompa Ma non li scrivo all'air to play Ti rimuovi? Ehm Vai Cazzo devo andare giù io poi Ma fa che? Vabbè vai giù poi ci si Vabbè qui te va te no No dai No dai Cosa stai facendo? No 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 dai Quando hai cattivi la skill? Allora Hai fatto solo Warps Lavori Dai Dai Ah si scusa stavo guardando con lo stordito su dn con gb che veni Mi paio che non capisci in beli Ehm Attacco ZAE Dai Vai Tazzo Ah no aspetta Pazzo E' così Fuck Fuck Tac Vai C'è un altro botto Ma adesso si vuole come l'oro Solo poi non c'è un caso Mi dice di leggere Catastro E poi non leggere luce pulsa Ma è un cazzone Ehm Ehm Fuck Chi mi rimbalzi in cima del deck intanto Ma è un cazzone Guarda che figura di La fusione Ma è un cazzone Nalius Diggiti call in admin Che cazzo fai Dai È il tuo turno No Ando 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 Cellulare di Gilberto Mira con il fiume Mira con il fiume Pronti Sì Oh vai a parlare fuori Se no poi c'è la violazione della prima Che situazione La shit Vai un po' a parlare fuori Situazione La shit Situazione Situazione Let's go to the beach Each let's go get away Dazed Ehm Vai Passi Passi Arriva a bobo Ora Emergency Ma allora Mi ha detto Mi ha riscritto l'estato di luce pulsare L'ha attivato sbagliato Ma si può essere coglione Ma quitta Una cosa di devi quittare No Mi lascia il terreno scoperto E ora no Mi sono tolto il cazzo Ma dove c'è la trave Ma dove c'è la trave Che rompicazzo sti persone Garantissimi attivarsi la skin drain Blade Armor Che fai? Ah No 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 Non ho ancora attaccato Ehm Hero Blast Mi sono tolcato Giocare con sto quid Quid basta C'è un culo C'è un culo Vabbè io vado Tacco Sì Tacco Io passo Ok No Va bene Va bene Allora Cosa qui non vale Siamo uno pari Va bene Al prossimo due Ciao